Il fiore imboccato a sentire sai, più allegro tutto sembra. Ed improvviso quel silenzio tra noi, e questo sguardo strano. Ti cade il fiore dalla bocca e poi, oh no ferma ti prego la mano. Dove sei stata? Dove sei stata? Cosa hai fatto mai? Una donna, donna. Cosa vuol dire solo una donna o mai? Ma non conosco quel sorriso sicuro che hai, non so chi sei.